Mancano ancora diversi pareri degli enti interferenti e manca l'impegno della regione per gli altri 150 milioni di euro necessari per completare il capitolo di finanziamento, oltre ai 138 milioni già stanziati. Piccolissimi passi in avanti verso la pubblicazione del bando di gara per i lavori di costruzione del nuovo ospedale di Andrea, una struttura da 400 posti letto di secondo livello e polo universitario. Una struttura che però è ancora lontana dall'essere compiuta, considerando che c'è il progetto definitivo con prescrizioni al seguito, ma ora mancano alcuni dei pareri dei 23 enti interferenti sull'area prescelta in zona Macchia di Rose. Tra le altre cose si lavora ancora sulla viabilità di accesso al nuovo ospedale, un dettaglio non secondario, considerato che il nosocomio dovrà servire una comunità molto più vasta della sola città di Andrea. Canosa, Minervino, Spinazzola, ma anche la vicina Corato, tutte città ricomprese nel cono di intervento del nuovo nosocomio. Ieri il punto della situazione è stato fatto direttamente in Commissione Bilancio e Programmazione della Regione Puglia, una seduta per discutere di numerosi punti dopo la pausa estiva, tra cui anche l'avanzamento dell'iter per il nuovo ospedale di Andrea. Ed il RUP, l'ingegner Carlo Ieva dell'ASL BT, ha spiegato che non vi sono stati grandi passi in avanti a causa proprio della mancanza di alcuni pareri. Gli enti interferenti sono ben 23, come detto, e ognuno ha sue caratteristiche e deve dare il suo parere sul progetto definitivo. Alcuni degli enti coinvolti hanno già risposto, altri no. Resta comunque l'impossibilità al momento di procedere in tempi celeri alla pubblicazione del bando. In merito agli ulteriori 150 milioni di euro da reperire, oltre ai 138 già stanziati della Regione per la realizzazione dell'ospedale, l'assessore Arramo ha confermato che la Giunta intende utilizzare i fondi FESR 2021-2027, soprattutto alla luce dell'accoglimento della proposta avanzata dalla Regione di poter utilizzare i fondi per l'assistenza sanitaria ospedaliera.